Gai da sacco bello, avevo questa beve goto da- Ua, ora come l'imporco da- Tonio ti piace un fegato? Uaah! Uaah! Cosa si fa? Leviti di chi? Cosa? Corpidio! Ma dove ne chi vanno tutti anche che c'è il coronavirus? Oh ma mia che bello cattino come sta lì? Vi vediamo in testa con la vanda i freddi. Ciao ciao! Ciao si. Oh che pazzate crocante- AAAAAH! Ma che buon questo papè da qui! Ciao! Paola! AAAAAH! Cosa tu ne esce o cagavemo? Oh behin come o lìghe, o lìghe! Che freddo che lei anche! Cosa ti vetti? Hehehe ma dove ti vè? Paga famacuccia che sei t'aspito di mio dauseo! Che sei che go? E mi dar mai... Da beve! Rossetto! Dammi qui, costighe! Dammi qui, fammi senti! Cos'è? Come paabo? Ah gula me ooo! Gula me ooo! In te questo lockdown vi faccio un po' di palestra che almeno divento magra! Ma mi sono già magra! Ma che è stanchessa, che è stanchessa! Paola! Gatti ci scemi le puoi muovere! Io mi penso furbi, gatti! Hm! Gatti ci scemi le puoi muovere! Gatti ci scemi le puoi muovere! Gatti ci scemi le puoi muovere!